via di lì cazzarola è già andato significa se n'è già andato proprio si è piantato lì bravo in mezzo alle balle ma forcore di uno che sei con tutto il posto che c'ha lì la merda tutto il posto che c'ha ma perché qui? perché qui? ma mettila la si aspetta lì ma porca miseria adesso arrivo lì ti passa di sopra dai tanto non ce n'è più di gomma va su e l'ha fatto il marco qui si può passare però bisogna stare attenti a l'ho aperto la strada e che chiede è proprio un punto vai su piano sei pronto dica l'unico coglione che ha fatto sesso sono io l'ho fatto anch'io è che tu l'ho mai vista si si lo rifacciamo dai oh sei tutti davanti e faccio pure della roccia ma vai a cagare ci passi e l'ho sbagliato su di basta eh? un l'unico coglione sono io si si no perché fai passare la gente di là perché quella nuova bisogna aprirla